si va bene Omar dai maialino maialino ma chi è che vincia così? Diego ah basta sta qua via valla via valla ma pronto dove è? buono buono l'osso Omar ciao eh siete nasone rosa da qua hai mangiato o l'hai fatto cadere? seduto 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 no dove è? tre oh caduto tieni dai bravo Omar che bravo come è bravo come è bravo eh lo so dobbiamo mettere l'acqua eccolo qua vieni Omar vieni vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua con ten訴 non vieni qua ok Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.